Accidenti, Penny non ne sarà molto felice. Sì, ti sbagli. Per un attimo ci stavo credendo, ma poi... No, lo, lo conosco. <ride> Uso la sua foto come salva schermo. Guarda. Ciao cucciola, mi dispiace davvero, ti prego di perdonarmi. Sono dovuta scappare, ma è colpa di Freddy. Non preoccuparti, rimedierò quando torno. Per favore, aspetta, mi prometto che ti aiuterò con Nobody's Perfect. È un titolo che mi si addice, vero? Ma non preoccuparti, tu sarai perfetta. Ci sei? Penny, eccoti, meno male! Devo raccontarti di questo pomeriggio. Lo sai che Sebastian è un vero genio? Non solo come cantante, sa anche tutto di letteratura, di musica, di compositori. È una specie di super cervellone. Come può una persona essere un artista e anche un genio a scuola? È incredibile. E avere quei ricci scuri e quegli occhi color cioccolato, a un certo punto oggi ci siamo sfiorati le mani. Sebastian, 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 sono stufa. Non sai parlare di qualcos'altro. Non mi hai neanche chiesto come è andata oggi. E lo sai che era importante. Ho passato un altro orribile pomeriggio ad aspettare una madre che per me non ha tempo. La prova di canto sarà un disastro e dovrò lasciare la scuola. E non posso parlarne con la mia migliore amica perché lei non mi ascolta. Ben, senti no, Camilla. Ci siamo promesse che nessuno ci potrà mai separare, ma tu non pensi che a Sebastian. È come se io per te non esistessi più. È questo che si prova quando si è soli al mondo. Sento che mi sto allontanando da tutti: da mia madre, da Camilla, da Sebastian. Ho bisogno di trovarti, papà. Ciao Bobby, mi chiamo Penny. Scusami se sono così diretta. Ho una domanda difficile per te. Il fatto è che non ho mai conosciuto mio padre e lo sto cercando. Lo so che può sembrare assurdo, ma penso che potresti essere tu. Ti sarei davvero grata se mi rispondessi. Penny.